Ciao a tutti, nel tutorial di oggi vedremo come realizzare questa bellissima granny square. Per realizzare questa mattonella avremo bisogno di un cotone rosa, un cotone bianco, un cotone lilla e un cotone azzurro. Iniziamo con il filo rosa chiaro facendo 10 catenelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 e chiudiamole a cerchio con una maglia bassissima. Quattro catenelle, 1, 2, 3 e 4 che andranno in sostituzione della prima doppia maglia alta. Portiamo 2 volte il filo sull'uncinetto, entriamo nel foro e facciamo la nostra prima doppia maglia alta. 2 catenelle e andiamo a fare 2 doppie maglie alte chiuse insieme. Una, 2 volte il filo sull'uncinetto e 2. Ancora 2 catenelle e un'altra coppia di doppie maglie alte. Una, non abbiamo chiuso perché vanno chiuse insieme, 2 volte il filo sull'uncinetto, rientro nel foro e faccio la seconda maglia alta doppia e questa volta vado a chiudere. Ancora 2 catenelle e un'altra coppia di maglie alte doppie chiuse insieme. 2 catenelle e un'altra coppia di maglie alte doppie chiuse insieme. Continuo questa sequenza di doppie maglie alte chiuse insieme e 2 catenelle fino alla fine del giro, creando un totale di 12 coppie di maglie alte doppie. 1, 2, 3, 4, 5 le abbiamo fatte insieme e ci vediamo alla 12ª. Siamo arrivati alla fine del primo giro, ho realizzato 12 coppie di maglie alte doppie chiuse insieme. Terminiamo facendo 2 catenelle e una maglia bassissima agganciandoci all'ultima catenella delle prime 4 che abbiamo lavorato. Adesso il secondo giro non inizierà da queste 4 catenelle che abbiamo lavorato, ma inizierà un po' più spostato nella prima catenella del primo gruppetto da 2. Quindi vado a fare un altro punto bassissimo, entro nella prima catenella del primo gruppetto che abbiamo lavorato e vado a fare un altro punto bassissimo, ma prima di chiudere il punto bassissimo vado a fare il cambio colore. Ho sostituito il filo rosa con il filo bianco e procedo alla realizzazione del secondo giro facendo 3 catenelle, 1, 2 e 3 e 2 maglie alte chiuse insieme nell'archetto di 2 catenelle. Prima maglia alta e non vado a chiuderla e vado a fare la seconda. In questo modo 3 catenelle e 3 maglie alte chiuse insieme nel secondo archetto di 2 catenelle del giro precedente. Faccio la prima e non vado a chiuderla, filo sull'uncinetto, entro nello stesso archetto e faccio la seconda e non vado a chiuderla, filo sull'uncinetto, entro nello stesso archetto e faccio la terza. E adesso vado a chiudere tutte e 3 insieme. 3 catenelle e ancora 3 maglie alte chiuse insieme nell'archetto di 2 catenelle che abbiamo fatto nel giro precedente.
ancora 3 catenelle, un gruppetto da 3 di maglie alte chiuse insieme. Tre catenelle e continuo praticamente questa sequenza di 3 catenelle e 3 maglie alte chiuse insieme nell'archetto sottostante di 2 catenelle fino alla fine del giro. Eccoci arrivati alla fine del secondo giro e per vedere se abbiamo lavorato bene dovremmo ritrovarci con 12 gruppetti di 3 maglie alte chiuse insieme. Adesso andiamo a chiudere il secondo giro con 3 catenelle e una maglia bassissima puntando l'uncinetto nell'ultima catenella che abbiamo lavorato all'inizio del giro, in questo modo. Adesso vado a sostituire il filo bianco con il filo azzurro. Vado nel punto successivo a quello che abbiamo lavorato e vado a fare un altro punto bassissimo, in questo modo, e dietro faccio un nodino. Nel giro numero 3 andiamo a realizzare 5 catenelle, 1, 2, 3, 4 e 5 e un gruppetto di 3 maglie alte chiuse insieme nel secondo archetto di 3 catenelle del giro precedente, quindi non in questo ma in questo. Due catenelle, un altro gruppetto di 3 maglie alte chiuse insieme nello stesso archetto, quattro catenelle, ancora 3 maglie alte chiuse insieme nello stesso archetto, due catenelle e un altro gruppetto di 3 maglie alte chiuse insieme sempre nello stesso archetto, 3 catenelle e una mezza maglia alta al centro del gruppetto di maglie alte chiuse insieme del giro precedente. Tre catenelle, salto questo archetto e vado a lavorare in quello successivo, dove vado a realizzare nuovamente il gruppetto di maglie alte che abbiamo creato prima. Tre catenelle e una mezza maglia alta nel gruppetto di 3 maglie alte chiuse insieme del giro precedente. Ancora 3 catenelle, salto questo archetto e vado a lavorare in quest'altro facendo nuovamente i miei 4 gruppetti di 3 maglie alte chiuse insieme. 1, 2 catenelle, io continuo e ci vediamo alla fine del giro. Eccoci alla fine del terzo giro e andiamo a completarlo con 3 catenelle che andremo a chiudere con una maglia bassissima nella seconda catenella che abbiamo lavorato all'inizio. Adesso cambio di nuovo il filo e vado a mettere il filo bianco.
Adesso vado a lavorare il giro numero 4, ho sostituito il filo azzurro con il filo bianco e sposterò leggermente la lavorazione. Entrerò nella catenella successiva e andrò a fare una maglia bassissima. Adesso da questo punto andrò a realizzare 3 maglie basse. 1, 2, 3, 2 catenelle, 2 maglie basse, 2 catenelle, 4 maglie basse, 2 catenelle, 2 maglie basse, ancora 2 catenelle e 3 maglie basse. Due catenelle, salto la mezza maglia alta e nell'archetto vado a lavorare 3 maglie basse. Due catenelle, salto il primo gruppetto di maglie alte chiuse insieme, entro nell'archetto e vado a fare 2 maglie basse. 2 catenelle, salto il secondo gruppetto e nell'archetto da 4 catenelle vado a fare 4 maglie basse. Due catenelle, salto il gruppetto di 3 maglie alte chiuse insieme e nell'archetto vado a fare 2 maglie basse. 2 catenelle e nell'archetto vado a fare 3 maglie basse. Continuo così facendo le maglie basse su ogni archetto fino ad arrivare alla fine del giro, dove andrò a chiudere con una maglia bassissima. Eccoci al termine del quarto giro, ho fatto l'ultimo gruppetto di 3 maglie basse sull'ultimo archetto di 3 catenelle, vado a fare 2 catenelle e chiudo con una maglia bassissima sulla prima maglia bassissima. Al giro numero 5 ho cambiato colore con il filato lilla, vado a fare 3 catenelle più altre 3, in totale 6, 3, 4, 5 e 6, filo sull'uncinetto e nel primo archetto di 2 catenelle vado a fare 3 maglie alte chiuse insieme. Due catenelle, nell'archetto successivo di 2 catenelle vado a fare nuovamente 3 maglie alte chiuse insieme. Adesso faccio 2 catenelle e nel gruppetto di 4 maglie basse entro nel primo punto e vado a fare altre 3 maglie alte chiuse insieme. Quattro catenelle e nel punto successivo vado a fare un gruppetto di 3 maglie alte chiuse insieme. Due catenelle e nell'archetto successivo di 2 catenelle vado a fare un gruppetto di 3 maglie alte chiuse insieme. Due catenelle, nell'archetto ancora un gruppetto di maglie alte chiuse insieme.
2 catenelle e nell'archetto successivo di 2 catenelle vado a fare un gruppo da 3 di maglie alte chiuse insieme. Due catenelle, nell'archetto vado a fare un gruppetto da 3 di maglie alte chiuse insieme. E ripeto questa sequenza fino alla fine del giro. Arrivati a questo punto del quinto giro, vado a lavorare 2 catenelle e nell'archetto vado a fare 2 maglie alte chiuse insieme che andrò ad unire con un punto bassissimo nelle 3 catenelle che abbiamo fatto all'inizio. Vado a tagliare il filo, anzi faccio prima la catenella di sicurezza e vado a tagliare il filo. La nostra granny square è terminata. Io la vedo molto bene per realizzare un golfino estivo all'uncinetto. È molto bello perché i colori sono molto allegri. Potete utilizzarla anche magari come sottobicchiere. Io spero tanto che questo tutorial vi sia piaciuto. Se non lo avete già fatto vi invito ad iscrivervi al mio canale e di lasciare un bel like. Noi ci vediamo la settimana prossima con un nuovo video. Ciao!